Questa è la situazione ieri sera a casa del signor Tiziano Candiotto a Tre Baseleghe. Quasi 1,5 metri d'acqua ha invaso tutto lo scantinato. La disperazione di una famiglia di 8 persone questa è, perché abbiamo vissuto una notte veramente da incubo e abbiamo collegato 2 pompe, ma nonostante tutto L'acqua non si ferma. Non si ferma perché è venuta giù vera e propria una bomba d'acqua, si può dire così. Elettrodomestici, mobili, pellet, il contenuto dei frigoriferi, la caldaia, tutto danneggiato, così come le auto che erano parcheggiate lungo lo scivolo. La stessa situazione la stanno vivendo anche altre famiglie del paese, così duramente colpito dal maltempo. Ero a lavoro, mi ha chiamato alle 10 e sono venuto a casa, era già, poi è cresciuta, fin quando sono arrivati i vigili che poi sono riusciti a smantellare qualcosa. All'esterno delle case ci sono cumuli di cose da buttare, altre sono state lavate e stese al sole. Le macchine hanno cofani e portiere aperti, la speranza è quella di farle ripartire. Tutto da buttare, niente altro, cosa possiamo fare? Avete tanti danni? Sì, abbastanza, diciamo che quello che era basso era tutto galleggiava.